nazionale, siamo in Veneto, c'è una partita importante a Padova che è quella delle amministrative. Sì, noi abbiamo la forte ambizione di unire anche in questo luogo tutti i popolari, coloro che si rifanno a questa grande tradizione che è stata peraltro ampiamente maggioritaria in Veneto per molto tempo e che poi si è dispersa in molti rivoli, anche qui spesso attratta da populismi che non hanno aiutato il buon governo. Noi crediamo che sia oggi venuto il momento di far sì che chi vuole appunto che le forze moderate ma non per questo non riformiste si uniscano per creare un progetto innovativo e introdurre appunto delle trasformazioni all'interno della nostra cittadinanza possano ritrovarsi. I nostri dirigenti a Padova stanno lavorando con grande determinazione su questo progetto, un progetto ambizioso che ha bisogno naturalmente anche qui di coraggio, ma un progetto realistico e che può già in queste elezioni portare al buon governo, può portare al risultato di un sindaco e di una maggioranza solida in ambito popolare.